Ciao a tutti! Davanti a me ho lo Xiaomi 17T Pro e vi mostrerò come cambiare il timeout dello schermo su questo dispositivo. Iniziamo aprendo le impostazioni e qui dobbiamo scorrere e trovare la voce schermata di blocco, quindi basta toccare questa opzione. Come potete vedere, proprio in alto c'è l'opzione che stiamo cercando, quindi sospensione, toccatela. E qui abbiamo alcune opzioni tra cui possiamo scegliere. In alto abbiamo quelle relativamente brevi, come 15 o 30 secondi, e in basso la più lunga, che è 10 minuti. Quindi tutto ciò che devi fare è toccare l'opzione che preferisci utilizzare. Io sceglierò 5 minuti e, come puoi vedere, viene subito notificato qui, il che significa che da ora in poi, dopo 5 minuti di inattività, questo dispositivo si oscurerà. Bene, questo è tutto. Grazie mille per aver guardato. Per favore iscriviti al canale e lascia un like.